A tutela di Contrada San Basilio Tra i cespugli di Ginepro, di Mirto e di Lentisco, oltre le dune, schiuma un mare verde e azzurro che lambisce una striscia di rena dorata. Lo sciabordio del mar che biancheggia si unisce, tutt'oggi, al son della simandra, che nel silenzio, a ben pensar, ancora sode. Nella selvaggia bellezza mozzafiato del paesaggio, come baluardo a tutela di Contrada San Basilio, si leva tutt'or austera l'antica torre. Il profumo del rosmarino, del timo e della timbra si mescola intenso a quello della salsedine. Al di là della balza della pineta e la splendida cornice della macchia, si intravede un mare verde e argente o di secolari ulivi. Le albanelle, gli aeroni e i falchi, alzatisi dal vicino paesaggio palustre di Cassano, con i loro voli punteggiano l'azzurro cielo mattutino. Immersi nell'animo del tempo, si possono notare, ancora, far ingresso a due a due dal portale della masseria, i monaci di San Basilio, con le loro vesti nere, il cappello tubolare e le lunghe barbe, intenti a racimolar grani di rosari tra le dita, a recitar preghiere e ad intonar devozionali canti. Immersi nell'animo del tempo,